Das Partì San Marco. Il nome di San Marco risuona nelle piazze e nei teatri di Belgrado, mentre il fiero leone alato di Campomanini ruggisce dai cartelloni che tappezzano la capitale serba, annunciando i prossimi concerti della band metal Rain Delay, dove la gioventù balcanica si raduna per ascoltare le canzoni in lingua veneta del 27enne Dusan Pesic. Me pare sei in letto, Indrio. Dalla prima volta che ho messo piede a Venezia nel 2002 mi sono sentito a casa, mettiamola così, anagraficamente per nascita sono serbo, culturalmente per scelta sono veneziano. Un senso di appartenenza tanto forte da aver spinto Dusan a un lungo viaggio tra le comunità venete dell'Istria per impadronirsi della lingua nella quale ha composto Partì San Marco. Questa canzone è dedicata alla Repubblica di Venezia, alla sua gente passata, presente e futura, e al suo patrono San Marco, perché mi ha ispirato come artista, perché ha resistito al tempo e alla storia, perché il suo popolo è meraviglioso. Ora, dopo aver cantato di San Marco in quasi tutti i villaggi della Serbia, il sogno dei Rain Delay è quello di suonare a Venezia per ricordare al nostro popolo la grandezza di una cultura e di una tradizione troppo spesso dimenticate da coloro che per primi dovrebbero custodirle. Molti veneziani oggi non rendono conto di quello che hanno e di quello che sono. I Rain Delay possono fare la loro parte per preservare la cultura veneziana, cantando la gloria della città, suonando e diffondendo Partì San Marco come una sorta di inno alternativo del popolo veneto. Ma soprattutto vogliamo ricordare a questa persona, l'esistenza della loro lingua e della loro cultura.